Me la sognavo di notte. È stato il mio primo amore fin da bambino. Ero geloso e non volevo dividerla con nessuno. Ci sono molti modi per essere felici. Quando toccai le prime rocce alla base mi prese come una smane. Le accarezzavo come fossero mie. Avevo studiato in ogni più piccola parte ogni traccia, ogni passaggio. E mi sentivo forte moralmente e fisicamente. Guardai sopra di me, dritta, verticale, la prima parete. Perché non potrei scendere arrampicando? Ho i muscoli sciolti e ancora caldi. Ho anche tempo. Di qui venne su da solo il grande Preuss. A quei tempi il matto era lui. Poi venne il matto Comici. Pure nessuno fu così equilibrato come questi grandi atleti. Mi esalto in questo gioco che mi fa riprendere quello strano senso di leggera ubriachezza. Da questi stupendi balconi mi pare di vedere il mondo intero. Iscrivitiounds